Amici alla Sergame, buongiorno, eccoci qua con un nuovo custom della famiglia Spectral Arms, in questo caso l'F05, una splendida replica, custom di primo livello, motore 22K, gommino Psionic, centralina con sensori magnetici, canna di precisione, ingranaggi lavorati per 11 horse, gruppo aria lavorato, pistone SHS. Andiamo al tunnel a vedere come spara. Una vera bestia. Okay, let's go.